Porca puttana, ma come cazzo si fa? Dal primo appuntamento stagionale andiamo a perdere 1-0 a Sassuolo fino a poi in questo istante la partita, avvenenati proprio Porca puttana Cominciamo 4-2 di base, ma in mezzo a Samuano Nizuno critica, non è questo di criticare le scelte bene Ma andiamo a mettere Samuano e Terzino Andiamo a mettere 3 quartista esterno alto Poi a destra, a sinistra Poi non siamo un caccio del cuore clamoroso Sto cazzo di Berardi Cioè l'anno scorso abbiamo cominciato Abbiamo cominciato a roppeni Cazzo un anno poi siamo arrivati quarti in caccia Prendiamoci che non riusciamo mai a arrivare Sopra il quarto posto Quest'anno iniziamo male E facciamo il contrario come cazzo si spiega Come cazzo si fa per questo suo Come cazzo si fa Vabbè che in Sassuolo c'erano dei 0 E mi calcava l'onda di indusiasmo della passata stagione Che aveva proposto un buon calcio Pure se era nel processo col Benevento Però come cazzo si fa Cazzo si fa a perdere la prima giornata Porca puttana Un calcio di cuore di merda Non siamo riusciti almeno a raddrizzare la situazione Quanto almeno non andiamo a vincere Almeno a pareggiarla Così almeno viene portato il mondo a casa Invece così proprio a zero Un risultato di clamoroso Vengono del Parma e pareggiano con l'ultimista Il Bologna E perde in casa con la spalla in maniera proprio clamorosa Come cazzo si fa l'Empoli 2 a 0 2 a 0 col Cagliar Cagliar dice parlava d'Europa League Europa League E semmo sapete Sommo prima giornata di merda proprio Per lì Amo speriamo che ci fanno una mossa L'upperà in fretta Prima giornata sono sempre un po' Dispaesamenti Per conoscere i giocatori Proprio spaisati Dobbiamo invertire probabilmente il 30 Porca puttana Come cazzo si fa Non vi scrivete sempre al canale Se ne avete fatto Voi Voi Così è Tempo Forza Hitler Sempo Proprio le gioie Le sconfitte Le dolori Voi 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 Drizzano Quasi fa male Ci conviene Porca puttana Cominciamo a camminare Subito col piede sbagliato X X X Non vi è venuta Iscrivetevi sempre al canale Tutte le parti Porca puttana